La nostra cantina è la cantina più vecchia di Castellinaldo. Castellinaldo si trova nel cuore del Roero. È una cantina storica e questo viene anche sottolineato dal nostro cognome. Infatti abbiamo la fortuna di avere due cognomi, Baracco e De Baracco. Perché Baracco? Perché i nostri antenati di origine nordica, probabilmente soldati di Ventura, venivano dalla Germania e avevano questo cognome Baracco. Dopo, nelle varie trascrizioni, si è perso l'H e è rimasto la C. Il nostro cognome attuale è Baracco. La nostra cantina produce da sempre i vini del territorio e negli ultimi anni si è specializzato soprattutto nei vini Roero, Roero Arnaise. Da quando sono state istituite queste due denominazioni, noi abbiamo cominciato a produrle e continuiamo sempre a produrle perché crediamo molto in questi due vini.